Punto 1 Se bevete potreste finire come loro E ritrovare nelle loro stesse condizioni Io non vorrei stare nelle loro condizioni Non so voi Punto 2 Se bevete potreste riscontrare alcuni effetti collaterali Lo trovate divertente? Non lo ho Punto 3 Bere fa male, non bevete, ma lottate Combattete contro l'alcol Potete vincere, ci pare soffatto un po' di forza di volontà Grazie mille per l'attenzione Spero che avete capito un messaggio Oh, eh, che basta un altro Non deve vedere